Ricordo anche che il nostro Giacomo Leopardi rimossi i giovanili furore, in furore in favore della scienza, confessa amaramente che la farraginosa fisica e matematica delle opere di Galileo non porterà a conoscere l'intiero e l'intimo delle cose. E ancora, la nemica della natura non è la ragione, ma la scienza. E non diverso è, molto più tardi, il sentimento dei poeti decadenti. Cito Pascoli in un passo, ma Pascoli si corregge subito dopo, è un passo per me di straordinaria bellezza. Scienza, tu sei fallita. Siamo nel momento della crisi della scienza, la crisi della ragione decapitata. Sei fallita ed è bene, ma sii maledetta, che hai rischiato di far fallire anche la fede. La felicità tu non l'hai data e non la potevi dare, ebbene, se non distrutta, hai attenuato, oscurato, amareggiato quella che ci dava la fede. Il nostro Pascoli, il ruvido rimprovero che abbiamo sentito rivolto alla scienza, faceva seguire parole soavi di straordinaria intensità. La scienza può dire alla poesia: io ho lavorato e tu no. Dal mio lavoro non è nato tutto il bene che doveva ed è nato anche del male che non doveva. Perché tu non hai cooperato con me. Io ho dato il grano, ma tu non ne hai fatto il pane. Io porto il grappolo, ma tu non ne hai spremuto il vino. Io ho fornito la verità, ma tu non ne hai nutrito le anime. Io non posso fare tutto da solo. Passo, a mio modo di vedere, meraviglioso.